Vai, vai dritto, vai No, no, non c'è niente qua Vai, vai dritto, vai dritto Vai, vai dritto, vai dritto Vai dritto, vai dritto Va, salto Andrea, faccia di qua No, c'è sotto la sabbia Vai sotto, vai fuori Vai, arriva bene Vai, arriva bene No, oh Passa su, Andrea Vai Ehi, devi andare là su quello là Appoggia di sopra dopo la porti fuori Non dai lì di colpo perché tanto non serve La stana del vampiro E questo è quello del vampiro Questo fa dentro, ecco Questo fa dentro, ecco Ecco Di soli Sì Già Andre, out! No, perché l'avanti c'erano le piscine e poi... Non sta su, guarda me! No, perché l'avanti c'erano? Non, si può... No, perché l'avanti c'erano? No, perché... No, perché... No, perché...